Benvenuti chers amis per un nuovo episodio di Scioglilingua in francese. Cominciamo con qualcosa di molto semplice, uno scioglilingua di difficoltà una stella tra i più facili, ma con la pratica linguo palatale apico alveolare diventerete dei maestri della pronuncia del francese e dimenticherete quei r, u, a, on, e, on. Cominciamo. Tonté, tatiloté, tatou, tenace. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. Con convinzione, bisogna dargli un buon sapore francese. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. Raffinato. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. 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 Oh. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. Tonté, tatil, oté, tatou, tenace. Significa: il tuo tè ti ha tolto quella tosse tenace? E arrivederci.